Lei mi ripete continuamente, simbio ti amo, ti adoro, stramendo per te, e il cavaliere le risponde, gribio, ma loro siamo fatti l'uno per l'altra, anch'io mi amo, mi adoro, e stramendo per me, mi consiglia! Oh, oh, a Vittorio e a Scardi hanno tolto la scorta e adesso minaccia di ripetersi da sindaco di Salemi, insomma, il critico d'arte la prende molto male. Quelli della scorta invece sono contentissimi, non ce la facevano più a proteggere la gente da Scardi. Ah, è una morte, una morte! Fittorio! Oh, Fittorio! Oh, Fittorio!